Uno stanziamento di fondi per riprogettare e ricostruire la diga di Portobello. Lo chiederà questa sera la minoranza di Sesti Levante nel Consiglio chiesto appositamente per discutere dei danni della mareggiata. Daremo il nostro contributo per la ricerca dei fondi, che siano regionali o nazionali, vedremo quale sarà la strada. Potrebbe esserci anche, visto che ci sono dei pescatori che hanno degli ormeggi, non so se c'è una strada per prendere i soldi del FEAMP, si potrebbe provare anche quella. Il sindaco spiega che la questione fondi è delicata e il provvedimento di protezione civile non ha tenuto conto della richiesta di trattenere parte dell'IMU e ha escluso le opere di difesa mare. Siamo in attesa di un secondo provvedimento che il governo dovrebbe emanare specifico per le regioni che sono state colpite nelle difese a mare. Ovviamente occorre capire come si evolverà questa partita prima di reperire tutte le risorse utili per poter intervenire completamente. Intanto, aggiunge la Ghio, 150.000 euro sono già stati spostati sulla diga di Portobello, mentre servirà l'aiuto degli enti superiori per ottenere i fondi necessari a coprire tutti i danni. Sulla questione però Benedetti replica che il problema si sta trascinando da diverso tempo. Nel 2009 mi sembra che un circolo, qua il Circolo Portobello, si era riunito con gli assessori che gli avevano garantito di cercare i fondi regionali. Sono passati quasi 10 anni, non è stata messa una pietra sulla diga. Il Consiglio Comunale sarà anche l'occasione per dibattere sulle soluzioni sulle quali ragionare per ripartire dopo la mareggiata di ottobre. Intanto il Comune ha già iniziato i primi interventi di somma urgenza, come il consolidamento della strada di Renà. Ora stiamo procedendo per riprofilare la riprofilatura del fronte mare, che appunto ha avuto proprio uno scollamento, una parte, l'ultima parte del fronte mare si è staccato, il mare l'ha staccato. Pensiamo creare una sorta di scogliera degradante che metta in sicurezza l'area e crei una protezione rispetto alle onde.